Hai curato ferite dell'anima che sembrava inissanabile, mi hai dato il coraggio di credere in quei sogni che sembravano impossibili, e in poco tempo sei diventato il mio tutto. Troppo è cambiato dal nostro primo appuntamento, ma in fondo quasi niente è cambiato quando ti guardo e penso quanto io sia fortunata di averti accanto. Oggi guardo quanto strada abbiamo fatto fin qui e resto incredula. Molti mi chiedono perché ti ho sposato, ebbene sì, ora lo posso dire. Sarebbe banale dire che sei perfetta, ma la verità è che ti ho sposato perché sei una persona buona. Hai sempre un pensiero gentile per gli altri e soprattutto per me. Del resto i tuoi occhi non mentono mai.